Ma forse sei lì proprio questo il senso, il senso del tuo vagare, forse alla fine ci sono di sentire, almeno un po' male. E forse alla fine di questa triste storia qualcuno proverà il coraggio per affrontare i sensi di colpa e cancellarli da questo viaggio. Perché la vita è un brivido che vola via, è tutto un equilibrio sopra la follia, sopra la follia. Se li cammino per la strava leggera, ormai è sera. Si accendono le luci e i lampioni, tutta la gente corre a casa davanti alle televisioni. Ed un pensiero passa per la testa, forse la vita non è stata tutta persa. Forse qualcosa si è salvato, forse non è stato un po' tutto sbagliato, forse era giusto così. Forse, ma forse, ma sì, senti che fuori piove, senti che bel rumore. Grazie. Grazie.